E' che fa male, fa tanto male. Fa male tanto. Non ha senso se si può sopportare, Rocco. Ah, non ha senso sì. Ma è la perdita. È la perdita che fa male, non ha senso. Ha senso un'emozione senza corpo. Io non la conosco. Mentre la perdita... La perdita la conosco bene. E che tu hai qualcosa in mano, capito? Di bello, di... E poi ad un certo punto... lo sparisce così, a l'impervisa. Sai com è... Stevie Wonder. I Richards. Richards ci è diventato cieco. Mentre Stevie Wonder... è cieco della nascita. Stevie Wonder ha provato l'assenza. Mentre Richards... la perdita. E la perdita è molto peggio. Grazie buona mia.